siete, levatevelo da peggio. Ecco la Sicilia, l'età temple, l'opera d'arte, lo somare, le ardine da ettaro oro. Inchitevi l'occhi, Sicilia, maestra di civeltate, madre cuccianto brazza, Sicilia, cantata delle poete, Sicilia stanca, ma ancora alla testa. Io, se con un meccanusci, sono Ignazio Bottita, poeta siciliano. E come vuoi, amo la mia terra. Castamuri l'avemo nello sangue, d'incodo, sogno capo, per parlarvi delle problemi che pisano sopra le spalle della Sicilia e stabilire chi che è buono e chi che non è buono. Cos'unno, domene che ne mettono le pece davanti? Chi se sono? Taleatevi, lo barone, lo patrone, lo mafioso. E calo più grosso, lo monopolista. Non è vero, forse. Basatevi, della stessa razza siete, filo dello stesso cane. Ne nasce uno di chisso, ciancero cento poveri. Taleatene che facci. Non c'è caso, sti piccirigi hanno lo colore della carta velena. Nello pozzo della morte scovano. Dopo campano, dopo dormono, dentro ste grotte, si chiancino, nudo lo sento. Onde sono le signore di Palermo? Scendete delle palazze! Venite a vederle, ste piccirine. Vostra la colpa e vi chiamate cristiani. Chisso nella città di Palermo. A Scicali centinaia di cristiani dormono dentro le grotte. Eppure di chi non hanno casa ce n'è a tutte le bande. Nelle campagne, nelle feude deserte, nelle paesi interne, onde la sera cantano le cucche, onde si coglie una volta l'anno. Come fanno chi che non travagliano? Restano nelle chiazze giornate intere, appoggiate alle mura, assettate sopra la pece a cogliere sulla tramontana. Aspettano la carità di un giorno di travaglio, capite al momento buono con lo patrone, gente a spasso ed io mi ingrasso. Eccolo lo baronetto, uomini ci occorrono, stanno scendendo dallo palazzo, che prosopopea, al male ci parlano uomini, scecchi. Sta contattando, alla sera si crede, vedete come le tastia. Come le munci, che sto capo di sutta non ci piace, ci pare cade la carina lenta, scartato, scartato pure l'auto, le cianche vacante ci vitte, riformato, mossia lo baronello, lo bestiame non ci garbizza. Povero zappatore, la pelle vonno! E dire che c'è la nuova legge per lo collocamento, perché non la fanno rispettare? Come amaro lo pane, taleate le carbonare, acchianano la montagna come se acchianassero lo carvario. La notte la fanno giorno, freddo e fumo le soffoca. Che travagliano con essere contenti. Taleato è tutto depramato. È un maestro. Arrivare alla scuola fa 10 chilometri di strada, e giri e bene.
passata, per modo di dire. Manco da sera. Pecento lo stati e fango nell'inverno. Quando arriva la scuola, senza asciugarsi la camicia, a cominciare la lezione. La stanza è umida, freddosa, scura. Le piccioline agghiazzate trantoleano. Le prezze crescono, le panze scalano, le madri di famiglia, le mogli, quando arrivano alla fine del mese, si tagliano le mani vacanti. Le putiare sono abbruciate delle sarze e resistono bruciato alle denti. Se lo governo e il monopolista si mettono d'accordo, lo fallimento è sicuro. Il monopolista, l'agrario, lo feudatario, lo barone non vanno che le cose cancia. State, scuole, ferrovie, non ne vanno. Lo popolo non lava grappe l'occhio. Sforneggiato va a campare, abbruciato di tasse, caricato di debiti. Non va a camminare lo progresso. La miseria, l'ignoranza va a regnare. Sulla così, idde, fanno dominare. Vedete che successe in questo paese. Un paese della provincia di Palermo. Dopo morero sette cristiani abbruciati. Lo paese non aveva acqua, né state comode per arrivarci, né telefono, né medico. Le ferite sopra le scale scennero, come le pecore scannate. Partevano vivi ed arrivavano morti. Parano fatte di mille la notte. E successero in Sicilia, a quattro passi di Novate. Tutte queste fatte portano alla disperazione, avvelisciano le deboli, ma infocano le cavagliature cosciente, durano coraggio e forza per mutare. Ma quando uno non ha travaglio, che può fare? S'ammazza, va di manna, che può fare? Cerca la via del mare e lascia le figlie, la moglie, la terra non ne nasce. Vinni chi do chi altro, si mette nelle granfe dello soraio, ma scappa. Calopetito si dice, fa nascere la serpe della tana. Le figlie tutte le orne vanno a mangiare, panza vacante non sente ragione. Lo povero cammina sopra un filo di cotetto, se sbaglia non c'è santo che lo salva. Per lo malo governo, per le leggi torte. Perché non è vero che la Sicilia è povera. Le nemici della Sicilia lo dicono. Chi decora panzi a sette scompartimenti. Non è vero che la Sicilia è povera. Non è vero che la natura è netta Dio. Abbiamo tre fonti di ricchezza. Una in cielo, una in terra e una tutta la terra. Tre fonti di ricchezza abbiamo. Camminiamo sopra loro e abbiamo le scarpe rotte. Lo sole caudo e le case umide. Abbiamo la terra fertile, grassa, massara e le campagnole con le facce scavate. E perché succede questo? È facile. L'accordo delle trattature dell'autonomia sfrutta le giacimenti di petrolio a proprio vantaggio. Mi fissiamo le patrone in casa. Abbiamo le mancione dentro e le mancione fuori. Casincano le portafogli e aumentano i depositi in banca. Mentre noi se ne scotolamo le sacchette, cinciato di alfa annegate, cinciato di tutto. Ma le siciliane non sono rassegnate. Lottano, lottano contro la Gusto Compagnia, lottano contro le patrone delle surfare, lottano per la terra. Sciopero unitario ieri nel Ragusano per il lavoro e gli aumenti salariali. Disoccupati di randazzo scioperano a rovescio. Migliaia di lavoratori in lotta a Palermo contro i salari coloniali ed il caro vita. In sciopero da due settimane i 3.000 comunali di Palermo. Da oggi sciopero a tempo indeterminato dei lavoratori elettrici in tutta l'isola. L'abolizione dell'imposta sul vino chiesta dai viticoltori di Catania. I minatori
attraverso la lotta unitaria chiedono provvedimenti per esolfare una nuova ondata di lotte nelle campagne dell'isola. Tutto il fronte contadino in marcia contro il feudo. Non dite che più canne cansato, non ne sono niente. Alla conquista dell'autonomia, la cosa più importante, la prima, è chi è lo Parlamento delle siciliane, dei nostri rappresentanti, quindi che fanno le leggi, che sono più vicini allo popolo di chi di Roma. Chisti sono le deputate comuniste. Ci potete parlare un niente, non ne hanno superbia, senza biglietto di visita. Sti leggiti l'hanno fatta approvare. Sentitele. La legge per l'industrializzazione. La legge per la democratizzazione del collocamento. La legge a favore della industria zolfifera, la legge di polizia mineraria, la legge mineraria, la legge per la distribuzione ai contadini delle terre appartenenti agli enti pubblici, la legge per l'esecuzione dei lavori pubblici nei piccoli comuni. Ma non basta fare le leggi, è necessario che queste leggi venissero applicate. Il governo democristiano ha ostacolato sempre l'applicazione di queste leggi, mentre il governo siciliano unitario, nonostante l'opposizione della Democrazia Cristiana, ha iniziato la consegna degli assegni vitalizi ai vecchi lavoratori senza pensione, ha insediato le commissioni comunali di collocamento, ha posto fine alla discriminazione, è intervenuto nelle vertenze sindacali appoggiando la lotta operaia contro i licenziamenti. Ha adottato le più urgenti misure di moralizzazione negli enti pubblici. Però i democratici cristiani non ne rispettano queste leggi. Lo governo, che prima di Melazzo era a mano alla Democrazia Cristiana, amministrava nell'interesse delle ricche. Le picciole niscevano delle casse, ma onneavano. Non lo sapevano. Costruivano a mucchio. Fecero fabbricare le case all'assegnatario e ci chiovenicchio. Tanto che non c'è nulla che ci vuole stare. Ma ora, queste malamministrature ne furono mannate e si fece una legge che nello consiglio dell'Eresi ci hanno attrasse pure l'assegnatario. La riforma agraria, in tanti anni, non la portarono a fine. Pensavano, la terra alle contadine ce la davano allo Camposanto, per forza, quando scattano. Avevano le pezze di 90, le guardaspade, l'uomo d'onore che sparano dal re le spalle, come a Sciara, che ammazzare a Torino Carnevale. La mafia pensava a scopettati. Da leggi non garbava le faccione. Erano come le cani arraggiati, con le tante appezzate alle garrone. Poveri urnateri, sventurati. Viti d'ingoggio a muzzicuna. Turiggio si guardava di giarmoli e stava allerta di via se pali. Una gran croce si visti a da mattina all'aria chiara, sotto la tucia un matto e culo di lo canto rotto di purezzi. Angelo era e non aveva l'ali. Santo non era e miracolo faceva. In cielo acchianava, senza cordi e scali, e senza pietamento né scimmia, era la muri, l'uso capitale. Gli sta arricchita tutti la spartia. Turiggio carnevale illuminato.
che come Cristoni muri ammazzato. Chissi sono state bello, ave 11 anni che tradiscono l'autonomia. Idde la malasarda a idde. E stavuti, perché non fanno l'interesse del popolo, ma vanno l'interesse dello monopolista, dell'industriale. Taleate, parlano la stessa lingua, si capiscono tra di te, non si scornano mai. E cacce sono le difensore della Sicilia, le frate delle poverette, le deputate comuniste. Idde foro che aiutano in terra lo governo della loggia e appoggiano il melazzo per farci realizzare un governo d'unione per lo bene della Sicilia. Ma se come ste signore non si vanno a rassegnare e vorressero accerare al re a cavallo, ne vacamo in terra. Siciliane, terra negire, votate partito favorito. Siciliane, non siete sole, avete conquate mille una domene, di frate, di travagliature che vanno la pace, e lo pane come a voi, e no le guerre, e no le bombe atomiche. Difendere l'autonomia significa difendere la libertà, difendere l'Italia, la Costituzione, la pace. Siciliani, date esempio al mondo, date coraggio e speranza all'uomo onesto. Per la pace, per un governo autonomista che poggi più saldamente sulle classi lavoratrici, vota comunista. Viva la Sicilia! Viva il Partito Comunista Italiano!